Buon pomeriggio e buona domenica dal telegiornale di Tele4. In apertura ancora un aggiornamento sul caso Resinovic. Oggi abbiamo sentito l'amico di Liliana, Claudio Sterpin, il quale accusa l'omicidio di Liliana sarebbe stato premeditato, compiuto e nascosto da più persone e il marito Sebastiano saprebbe tutto. Intanto Claudio si dice non in imbarazzo a incontrare Visentini in occasione del prossimo incidente probatorio, ma vediamo il servizio. Se io dico potrebbe non essere Sebastiano quello che ha ucciso Liliana, esprimo semplicemente un mio pensiero. Allora io ho dichiarato esattamente che potrebbe non essere Sebastiano l'assassino materiale di Liliana. Ma altresì ho dichiarato, e questo lo confermo, che lui, secondo me, potrebbe sapere tutto quello che è successo. Claudio Sterpin chiarisce il senso delle sue dichiarazioni di ieri che, spiega, potrebbero essere malinterpretate. L'opinione dell'amico di Liliana, Resinovic, è che potrebbe non essere stato il marito Sebastiano a ucciderla materialmente, dal momento che, secondo l'idea che si è fatto in questi quasi 3 anni e mezzo, ci sarebbero più persone coinvolte nel caso. E a sostegno della sua tesi riporta indietro l'orologio a quel 14 dicembre del 21. Questa maledetta faccenda, io la chiamo maledetta, ormai mi ha sconvolto la vita, secondo me è stata premeditata. Questo non è una cosa di impeto, questa è una cosa studiata a tavolino da prima, da chissà quando, e doveva succedere martedì 14 perché era probabilmente l'ultima o una delle ultime giornate che Liliana passava in casa, per cui domani sarebbe potuto essere troppo tardi. Doveva venire via con lei? Sì, chiaro. Massimo 2 giorni dopo. Avevamo già programmato tutto, eccetera, eccetera. Non è escluso che lei abbia detto qualcosa, perché a me mi aveva confessato che troverà modo di dirlo a Sebastiano. Si tratterebbe insomma di un omicidio premeditato, compiuto e nascosto da più persone, del quale Sebastiano conoscerebbe tutti i passaggi, compreso il luogo in cui il cadavere della 63enne sarebbe stato conservato prima di essere ritrovato nel parco di San Giovanni il 5 gennaio del 2022. Su questo caso c'è un sacco di gente che non ha usato per niente quella minimo di intelligenza necessaria per cercare di valutare l'antefatto. Io l'ho detto da subito, però non sono stato ascoltato, anzi ero il visionario. Passiamo alla politica, alla difficile settimana politica che abbiamo appena vissuto in Regione. La crisi rientrata nella maggioranza che governa la Regione è commentata ai nostri microfoni dalla segretaria regionale del Partito Democratico, Caterina Conti. I cittadini del Friuli Venezia Giulia in questa settimana hanno assistito a uno spettacolo indecoroso, nato solo dai contrasti e dalla lotta di potere tra Federica Ciriani, la Lega da una parte e Fratelli d'Italia dall'altra. Una giunta e un centrodestra indeboliti escono dalla crisi di maggioranza, secondo la segretaria regionale del Partito Democratico Caterina Conti, che invita la coalizione di centrosinistra a cogliere il momento per un cambio di passo. Una settimana politica ad alta tensione, partita con le dichiarazioni del ministro Luca Ciriani sul nuovo ospedale di Pordenone, la verifica di maggioranza, la disponibilità a consegnare le deleghe da parte di 7 assessori e infine l'incontro tra il presidente Fedriga e la premier Meloni a Roma, il nuovo vertice triestino con gli alleati e l'investitura del governatore quale garante dell'azione di governo, in attesa della mozione che approderà a breve in Consiglio. Una serie di passaggi che, a giudizio dell'opposizione, offrono un quadro di grande litigiosità e conflitti non risolti. Fedriga è uscito da Palazzo Chigi indebolito perché gli è stato detto chiaramente che sul terzo mandato non c'è speranza e quindi cercherà di galleggiare fino al 2028. Una brutta pagina, una brutta settimana per la politica, ma soprattutto per questo centrodestra che oggi è più debole, come lo sarà più debole la Giunta e la maggioranza di centrodestra. Fase d'attesa per l'avvertenza Flex Adriatronics. A fine mese il primo incontro online con l'advisor incaricato di trovare un compratore per lo stabilimento, per l'azienda triestina. I primi risultati sono attesi per fine giugno. Vediamo.
Siamo ad un punto in cui andiamo incontro a 2 tavoli ministeriali, uno dovrebbe essere alla fine di questo mese online per valutare se l'advisor ha cominciato a raccogliere degli interessamenti per la vendita del sito, e poi a fine giugno dove si dovrebbe tirare le fila su quei soggetti che sono più accreditati a presentare poi una proposta di interesse per l'acquisizione. Riflettori puntati sulla crisi della Flex. Il fondo Fercap ha rilevato l'impianto a gennaio, non presentando alcun piano industriale, dicendosi alla fine disponibile a rivendere. L'advisor individuato ha dunque ora il compito di trovare un compratore in 6 mesi, la durata del contratto di solidarietà degli oltre 300 lavoratori. È chiaro che insomma la preoccupazione è tanta, anche perché il soggetto che ha acquisito il sito da Flex dimostra di essere difficilmente affidabile dal punto di vista dell'interlocuzione. Prosegue il tavolo ministeriale, la necessità che insieme a tutte le forze politiche del nostro territorio e del nostro paese si faccia squadra, come è successo nella vertenza Varzila. Ma siamo in una fase di attesa, in una fase in cui si sta attendendo che eventuali interessamenti trovino materializzazione, quindi da questo punto di vista è estremamente importante il lavoro che viene prodotto dall'advisor che è stato individuato. Auspichiamo che quanto prima si manifesti un interesse concreto per dare risoluzione a questa crisi che dura da troppo tempo. Ora ci colleghiamo con la sala operativa della Polizia Locale per vedere qual è la situazione del traffico in città o se ci sono segnalazioni in questa domenica o per la settimana entrante. Abbiamo al telefono l'ispettore superiore Tiziana Martini. Buongiorno. Buongiorno a tutti. Allora, la domenica fino ad ora è passata in modo tranquillo. Questa mattina avevamo alcune manifestazioni, tra cui una processione alla parrocchia della Beata Vergine delle Grazie qui di via Rossetti, via Chiadino, che si è svolta regolarmente senza problemi. È in atto il motoraduno a Montegrisa, stanno partendo adesso da Montegrisa in direzione Slovenia. Manifestazioni per il pomeriggio non sono previste. Volevo semplicemente anticipare per la giornata di domani, sono previsti l'apertura di vari cantieri, sono stati posizionati vari divieti di sosta, quindi magari fare attenzione ai divieti di sosta, spostare le macchine al più presto, insomma comunque entro domani mattina. Le zone più o meno sono piazzale Gioberti, via Diaz, via Capodistria, via Herrera, queste sono le zone diciamo più di rilevanza, con la maggior parte insomma dei divieti di sosta posizionati per lavori da domani in poi. Altre cose non avrei da segnalarvi. Benissimo, allora la ringraziamo, le auguriamo una buona giornata e un buon lavoro sia a lei che ai suoi colleghi. Grazie, buona giornata a tutti. Grazie, quanti. buona domenica. Allora noi andiamo a un aggiornamento di una notizia di cronaca che arriva dal Friuli. C'è l'aggiornamento delle 11:30 da parte dei vigili del fuoco. Possiamo vedere anche l'immagine che ci è stata inviata. Sono in corso e proseguono senza sosta dal tardo pomeriggio di ieri le ricerche dell'uomo caduto nel torrente Cormor in comune di Carlino mentre tentava di soccorrere il proprio cane. Ancora senza esito le ricerche che stanno proseguendo in un torrente particolarmente ingrossato con acque torbide a causa delle recenti forti piogge. Stanno operando, oltre alle squadre dei vigili del fuoco del comando di Udine, stanno operando appunto i sommozzatori del nucleo di soccorso subacqueo acquatico del comando di Trieste, 2 dronisti del nucleo regionale SAPR dei vigili del fuoco del Friuli Venezia Giulia, soccorratori fluviali e alluvionali dei comandi di Gorizia e di Trieste, 2 operatori specializzati in topografia applicata e soccorso del comando di Venezia e drago l'elicottero appunto partito in volo dai vigili del fuoco di Venezia. Questa è la situazione, quindi vi daremo aggiornamenti naturalmente anche nel corso delle prossime edizioni del telegiornale. Ora cambiamo argomento, ci spostiamo sullo sport. La pallacanestro Trieste ha perso ai supplementari con la Germania Brescia per 88-92, la gara 4 dei quarti di finale playoff. La squadra di Poeta ha vinto così la serie per 3-1 e approda alla
alla semifinale scudetto con Trapani. Per la formazione giuliana invece la stagione si conclude con l'ultimo abbraccio del pubblico di casa, che quantomeno ha potuto rivedere i propri beniamini al Pala Rubini dopo le 2 giornate di squalifica del campo. Ci racconta tutto Marco Stabile. Battuti sì, ma dopo aver lottato come leoni. La stagione della Pallacanestro Trieste finisce qui. Brescia passa al supplementare con tanto di doppio blackout elettrico al Pala Rubini, chiudendo sul 3-1 la serie. L'amarezza stavolta dura poco perché il retrogusto è più forte, quello di aver giocato una stagione da protagonisti in A1. Christian lascia fuori Kelly, ma parte comunque con il quintetto lungo, con Brooks in ala piccola. A pagare dividendi però è più la prestazione personale dell'ex Milano che l'assetto in sé. In effetti Jeff sembra il solo capace di rispondere ai canestri a ripetizione di Rivers dalla media distanza, che dopo aver segnato gara 3 con le sue triple ne mette 8 nei primi 10 minuti. Sul 6-10 girandola di cambi e la squadra giuliana torna all'assetto classico. Brescia gioca meglio ma non tira altrettanto bene. Il primo quarto si chiude sul 15-16. I biancorossi sembrano ritrovarsi completamente nella seconda frazione, con Brown a guidare in difesa e in penetrazione e Valentine finalmente in versione rock out. Il +5 si trasforma in un massimo di 9 punti di margine. Bilan e soci però non si fanno staccare, mentre i padroni di casa ritrovano anche un dignitoso Ross, partito troppo a testa bassa all'inizio e ben sostituito da un Ruzier che ha il merito di far girare meglio la squadra. Si va a riposo sul 44-38. Brescia torna in campo nella ripresa con grande cattiveria agonistica. Bilan e Rivers provano subito a ricucire lo strappo. A rispondergli ci prova Ross prima che la partita si imbruttisca e 2 triple di Della Valle, intervallate da un fallo tecnico fischiato a Jutov che fa imbufalire il Pala Trieste, facciano tornare la sfida in parità. Gli uomini di Poeta si affidano poi al talento di Barnell per tornare in testa anche di 4 lunghezze. Serve la lucidità di Brooks e Brown per restare in partita sul 59-61. Nell'ultimo quarto le 2 triple di Ruz e Jutov riportano Trieste con la testa avanti, poi si riaccorda anche la chitarra di Valentine, liberi, penetrazione e si va sul +6. I biancorossi toccano addirittura gli 8 punti di margine prima che entri in scena Della Valle, che a suon di bombe ancora risponde alla garra di Ruzier e di un Brooks da 21 punti alla fine. Brescia sembra avere una marcia in più quando tocca la parità a quota 77 con 1 minuto e 1 secondo dal termine, però si palesa l'imponderabile: blackout elettrico e partita ferma. Le luci si riaccendono dopo 20 minuti ma si torna a giocare solo per 30 secondi. L'impianto salta di nuovo e, stando agli arbitri, si finirebbe qui. Sono i 2 allenatori a decidere, quando le luci si tornano a riaccendere, che bisogna riportare in campo gli arbitri e finirla degnamente sul parquet. Ed ecco che ovviamente si va al supplementare dopo il tiro sbagliato da Valentine. Nell'overtime però Brescia dimostra tutta la propria classe. Bilan, Barnell, Ivanovic portano i bianco-blu sul +7. Sembra finita, ma non per Ruzier, che inventa 2 canestri impensabili e riaccende ancora la speranza. Ancora una volta il pallone finisce nelle mani di Valentine, che scaglia la tripla del possibile secondo supplementare, ma lo spettacolo per quest'anno finisce qui. E noi concludiamo con la pagina del tempo e con il sito dell'Osmeralpa regionale. Allora vediamo la situazione. Tra lunedì e martedì temporanei afflussi di aria più fresca in quota porteranno instabilità sulla zona montana della regione. Oggi, domenica 25 maggio, cielo da sereno a poco nuvoloso su pianura e costa. Maggiore nuvolosità dalle ore centrali sulla zona montana per formazione di cumuli. Venti di brezza, fresco di notte in pianura e sui monti rispetto al periodo. Domani al mattino cielo variabile o poco nuvoloso, dalle ore centrali aumento della nuvolosità, specie sulle zone montane dove saranno probabili rovesci o temporali che potranno poi proseguire in modo intermittente anche in serata e nella notte successiva. Venti di brezza. È tutto per questa edizione del nostro telegiornale che ritorna questa sera alle 19:30. Grazie dell'attenzione e buon pomeriggio.